... Lascialo quello là, lascialo, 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 lascialo di gioco. I lì, 3, 2, 3. Oltre la dibattuta. Andiamo, mettiamo sta palla giù, giochiamo? Gioca, giochiamo, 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 giochiamo! Gioca, giochiamo, giochiamo! Grazie a tutti Alessio meglio, Alessio Gioca da Claudio Grazie a tutti Fai salire Davide Fai salire Claudio Fai salire Spizzano Giuseppe Fai salire Fai salire Fai salire